Siete pronti? Aspetta, ancora no? No, pronti? Aspetta! Buon Natale! Buon Natale a tutti! altri auguri di Buon Natale! Buon Natale! altri auguri di Buon Natale di Buon Natale! grazie! Anche auguri di buon natale Anche auguri di buon natale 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 Auguri di buon natale Auguri di buon natale Buon natale Anche auguri di buon natale Buon Natale!